La mia perdita di equilibrio E tu, la mia stella che brilla anche di giorno Ti ho mai fatto vedere la collezione dei miei mi manchi Dream, Dream E il mio cuore che chiama per te Sì, diciamo che hai un po' esagerato questa volta con lei No, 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 non sono d'accordo, per te non è mai abbastanza Va bene, però hai veramente esagerato questa volta No, Filomena Basta, niente è mai troppo per te Sì, va bene Va bene una rosa Vanno bene due, tre Ma il rosario dovevi regalarmi? Allora, quando cominciamo? Magari ti chiamerò Rottolina monosa Il tuo nome sarà Il nome di ogni città Di un gattino annaffiato Che mi angolerà Il tuo nome sarà Su un cartellone che fa Bella pubblicità Che mi angolerà Ciao